Buonasera, di Aldamerini la mia paura. Una perla conficcata dentro al cuore, la mia paura. È una goccia di luce fredda, è una lacrima cristallizzata. Vorrei che non ci fosse, ma è qui, dentro di me, incastonata come un gioiello dentro al mio cuore. Inutile, impossibile strapparla. Devo imparare, e questa è la cosa più difficile, a non aver paura della mia paura.